La fabbrica Fortuny nasce nel 1921 alla Venezia, alla Giudecca, e per volontà dello stesso fondatore Mariano Fortuny, un artista poliedrico, pittore, scultore, fotografo, costumista. Una delle cose, delle particolarità credo più interessanti è il fatto che questa azienda storica veneziana non è mai stata italiana. Quando parliamo della fabbrica Fortuny, la cosa che viene in mente immediatamente è il segreto, perché da sempre, per volontà dello stesso Mariano, nessuno è mai stato ammesso all'interno delle linee di produzione. Ma giusto per dare un'idea, per esempio si può immaginare Charlie Chaplin in tempi moderni, quindi queste macchine fatte in ferro con molto legno, e sono macchine appunto dell'inizio del XX secolo, del 1910 circa. I disegni che vengono stampati sono disegni per la maggior parte disegni originali, disegni che sono stati disegnati da Mariano Fortuny, ispirandosi però da disegni che erano presenti sulle stoffe che la madre aveva collezionato durante tutta la sua vita, stoffe che arrivavano dal Medio Oriente, dall'Estremo Oriente, da tantissimi posti diversi. Giudecca 805 è il laboratorio di design interno alla Fortuny.
è stato istituito 6 anni fa con lo scopo di dare una svolta innovativa all'eredità di Mariano Fortuny. Quello che faccio è quello di utilizzare o di usare le nostre macchine, le nostre tecnologie e spingerle fino a dove è possibile farlo. Attualmente sto lavorando sulla trasposizione di 3 motivi dei marmi della chiesa del Campo dei Gesuiti a Venezia. È un progetto che è nato come Venetian Heritage, un progetto che parte da Venezia, passa attraverso la Fortuny con cui svilupperemo e stamperemo dei pattern, delle colorazioni nuove, che si aprirà poi al mondo dove verranno poi venduti. Fortuny o Fortuny? Nessuno dei due è quello corretto. La pronuncia corretta sarebbe Fortuny alla catalana, visto che lui era originario di Reus. Il problema è che poi arrivano i francesi, la moglie era francese, lo chiamava Fortuny, e quindi anche lì vai a capire tu qual era quello giusto. E lasciamo che ognuno abbia il suo Fortuny. O Fortuny o Fortuny.